Il tuo zio Buck è arrivato appena in tempo per salvare tua mamma e Chiodiego dalla gigantesca Uno di famiglia, anche lui Veloce com'è Mi aspettavo Sid che diceva no, no, dobbiamo vederla Bossa, i problemi, li tirerò fuori prima che siano digeriti del tutto Oh cavolo, bravissima Regola numero 23, non offrirti mai come cibo a una pianta carnivora Come facciamo a vincere qui? Sconfiggi le 5... Ok, allora, dammi un attimo Facciamoci un attimo, esatto, un giro di ricognizione Cosa abbiamo qua? Cos'è? Cos'è? Ah, ok Forse è così Non ci vede? Non lo so, guarda È arrivato a questo punto Tutto vale Allora, facciamo prima il nostro giro Di ricognizione Ok, mi sa che Quello era l'unico cristallo che Appariva per ora Bersagliamo le piante Porca miseria Devo fare più attenzione Quando sono in modalità mira Sono facile e breve io Per quale motivo poi? Cioè non ci spiega il motivo più che altro Ah ma mi sa che è un... È tipo ad ondate È tipo ad ondate Sconfiggi I viticci Non hanno un'aria amichevole Ma perché non ti levi di torno? Ma più che altro perché non mi spieghi Come dobbiamo combatterli Ok, basta stare lontano Mancato Ok Dicevo, basta stare Lontano Ecco qua Meglio Spammare qualche Qualche bomba in più, sai? Dov'è? Dove sei? Dove sei? Ah! Cavolo Ma perché continua A lanciarle Ma non le vedo? Ok Colpita Sputano Ok, arrivo No, basta Fiori Questi non si arrendono mai E allora Solito metodo Continuiamo A correre Soprattutto Facciamolo Dalla distanza Ma più che altro Non ho capito Cosa mi serve Coprirmi di liquame No? Ti dispiace? Cosa dovrebbe fare Questo? Non lo so Mmm Ah, ora Passiamo All'azione quella potente Ora Grazie Oh, calmo Calmo Capisco quelle che sputano Ma io Io ho uno di vita No Versaglio sbagliato Ecco qua Grazie Ok Mi servirebbero Delle fragoline Ok Dalla distanza Per favore Non voglio Dover Rifare Questa sezione No È stato un bersaglio Fermo Mai stare fermi Quando devi sparare Ah, vedi Adesso non la puoi Non la puoi Colpire Capiori Questi non si arrendono Mai Usa i lici Per distruggere I baccelli Arrivo Ok Adesso che siamo full vita È molto più semplice Questa parte Meno male Allora Devi bersagliare le piante Però, eh Devi bersagliare Quelle giuste Bersaglia quella Bravissimo Vai avanti Vai avanti Non ho capito però Perché devo Coprire di liquame Ancora io In tutto ciò Nessuno Me l'ha Spiegato Vuoi colpire Ah, maledizione Ok Grazie Sperare le piante Eh, qua non appa Ok Allora, dammi un attimo Sì, sì, sì Dammi un attimo Devo vedere Dov'è l'ultimo cristallo No Vai Tirolo Ok E una Ui Calmo Che succede qui? Che succede? Allora Proviamo A ricoprirci di liquame Non so cosa ci serva Ma Tanto vale farlo Vai, vai, vai Tira forte E vedrai Che è diventato un mandarino Sto pianta Ok Vai Addio pianta carnivora Vai Che sarai Bella che digerita Ancora Due Vai, vai, vai Ecco qua Ed ecco l'ultimo Uff Dai Ok Sconfiggi i viticci È apparso per caso Qualche cristallo? Attacca i viticci Se non vuoi finire qui dentro anche tu Guarda Penso che ne sa Credo che ne sappia più lui di voi In tutto ciò No Niente cristallo Mi sa che mi conviene Esatto Usare Ok Le bombe Ah Vedo che sei bella resistente Anche con una bomba Resisti al colpo Porca miseria Che volo Forse eravamo troppo vicini Ok Ne mancano Altri due Colpita E Affondata Ne manca Solamente una Ok Andata No Non è di cui proteggere Nel cuore del fiore Arrivo Prima Cristallo È ora di far venire Quella pianta Una bella indigestione Sì Dopo aver preso il cristallo Però Arriva Arriva Sì Sì Ce l'hai Ce l'hai Ce l'hai Eccoti qua Uff Andata Perché non si vede nulla Ringraziate Buck Per il suo aiuto Grazie Buck Anche se era tutto sotto controllo Sì Ma certo Ingrato del cazzo E questa benda Io la indosso per bellezza Ora chiedete a Buck Di aiutarci a trovare Sid Oh no no Sono sicuro che ha molto da fare Non disturbiamolo In realtà non ha niente da fare Stavo andando a un incontro Di braccio di ferro Con una tarantola gigante Ha insistito per la rivincita Visto Ha parecchi impegni Ci aiuteresti a trovare Sid Beh non sembrate così male Per venire dalla superficie Ok bene Ma comando io C'ha ragione E' l'unico che vive qua Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti